siamo partiti da 11 aziende e ce ne siamo trovate 8. Quindi sostanzialmente non c'è stato questo gran risparmio, questo grande investimento poi su quello che serviva al cittadino, cioè i servizi, la sanità. Hanno fatto questo rimpuso che dovevano fare questa riforma e l'hanno fatta. Però senza considerare veramente la popolazione, cioè il cambiamento demografico, l'invecchiamento della popolazione, l'aumento dei pazienti cronici con polipatologie, l'aumento anche delle aspettative di salute, aumento delle aspettative da parte dei cittadini e quindi anche l'evoluzione dei bisogni. E poi vediamo un attimino, prima di addentrarci dentro l'ospedale, l'identikit degli infermieri in Friuli Venezia Giulia. L'identikit è quello di un infermiere di circa 50 anni con 25 anni di servizio. Molte volte gli infermieri che voi vedete hanno problematiche anche loro di salute, con limitazioni fisiche legate al lavoro, molte volte hanno anche malattie professionali. E la riforma, con questo quadro tra popolazione e professionisti, ha detto benissimo, la bassa complessità, le cose le mettiamo sul territorio, no? Invece le polipatologie, le cose più complesse, no? Le portiamo in ricovero. Cosa è successo? Tra il taglio dei posti letto, che a Gorizia non c'è stato, però nel resto della regione c'è stato che il tasso di occupazione dei posti letto siamo sul 98-99%. Quindi provate a immaginare, no? La fotografia, lo scenario in cui abbiamo dei professionisti sanitari con una media di 50 anni che devono assistere, no? Persone con polipatologie, con problematiche acute. Adesso questo è uno studio che abbiamo fatto noi come NURSI per Venezia Giulia. Allora, questa è una proporzione tra infermiere e paziente su 49 posti letto. Vedete che nel turno mattina e pomeriggio notte un infermiere segue 12,5 pazienti, che poi si aumenta nella parte festiva, anche se i pazienti sono gli stessi, gli infermieri sono meno. Questo perché? Questo ci serve per vedere dopo uno studio. Allora, a livello europeo la proporzione infermiere-paziente dovrebbe essere 8:1, nelle medicine e nelle chirurgie, non sto parlando di terapia intensiva. Le terapie intensive dovrebbe essere 1:1 e la media ottimale dovrebbe essere 6:1. E in Italia, su uno studio che avevamo fatto con la Bocconi, la proporzione è 9,5 pazienti, 9,5 pazienti per un infermiere, in Friuli è 1:12. Un articolo interessante del 2014 della rivista Lancet dice che meno infermieri ci sono in corsia, più aumenta la mortalità. E su questo io mi fermo un attimo, mi prendo la responsabilità di quello che dico. In questi ultimi anni, soprattutto noi, hanno già iniziato 2 anni fa a fare campagna elettorale per la Piani Company, dicendo odontoiatria sociale, assumiamo infermieri. Guardate, io faccio l'infermiere tutti i giorni, faccio sindacato, faccio più infermieri, io lavoro con gli infermieri. Le piante organiche non sono aumentate, ok? Hanno sostituito leggermente il turnover e basta, la proporzione è sempre la stessa, 1:12, 1:14. La nonna poi tornano in Sicilia. Poi sì, cavolo, questo è un'altra parte del sugo. Sì. Anche la storia del concorsone, no? Hanno fatto questo concorsone, ma dietro cosa c'era? Nascondiamoci dietro un dito. La verità è che questo concorsone serve per ritardare le assunzioni. Serve solo per ritardare le assunzioni, perché fai la preselezione di 12.000 persone, poi fai la selezione, poi arrivi alla fine che passano 2 anni prima di avere una graduatoria di 350 persone. Adesso mi voglio concentrare un attimino, so che siamo tardi, sull'emergenza. Anche qui, tra le 6 aziende c'è anche Legas. Noi come NURSI abbiamo sempre manifestato la contrarietà a questo ente per la gestione centrata dei servizi condivisi, che dovrebbe assorbire tutta la parte amministrativa, anche il progetto sangue e anche la centrale 118. Sostanzialmente
ha assorbito solo la centrale del 118 e ha deciso, non so come mai, di istituire questa cattedrale nel deserto a Palmanova, dove una centrale dell'emergenza in cui si parla tra vita e morte dovrebbe essere in comunicazione, no, con i grossi centri, dovrebbe essere in un grosso ospedale, magari Trieste, Udine, no, Palmanova. E adesso ci concentriamo un attimino su una cosa interessante che riguarda voi, cioè i mezzi di soccorso. Brevemente, il mezzo ALS, che prevede la presenza di infermieri e autista soccorritore, e il mezzo BLST, no? Che praticamente è fatto da un autista soccorritore e un secondo componente formato al BLST, no? Le tecniche di rianimazione, che dovrebbero occuparsi di codice verde e bianco. Ecco, questa qui è il grafico, no, sul piano dell'emergenza, in cui si vede l'AS 2, no, le macchine, c'è dalle 7 alle 21 una macchina A, quindi con gli infermieri, e la macchina B dove c'è anche il volontario. Io sono contrario al modello dell'emergenza della Lombardia, in cui ci sono solo volontari. Chi chiama il 118 è perché alle volte può essere anche una sciocchezza, però si parla di vita, okay? Perché poi non si scrive chi è morto per il soccorso del volontario. E quindi un esempio, i codici poi, io non sono esperto, però insomma i codici possono evolversi, uno può chiamare per un verde, fa uscire la macchina e poi diventa un giallo, magari un rosso. Il volontario cosa fa? Devi chiamare un altro mezzo? Togliendo una risorsa o la vita? Perché queste le considerazioni che nessuno ha fatto. Ok? Allora, noi siamo dell'idea che il volontario serve come supporto e non come sostituto dell'infermiera, soprattutto perché parliamo di vita versus morte. Serve, per dire, nei codici gialli e rossi, nella prossima tornata bisogna metterlo nero su bianco, se i codici gialli e rossi ci devono essere 2 infermieri, come le linee vita, ma presenti da tutte le parti, perché non è così, è un po' anche di leopardo. Poi la centrale unica non può stare a Palmanova, deve essere spostata, deve essere messa a Udine o a Trieste. Brevemente le conclusioni, così. Una riconversione dell'EGAS, bisogna tagliare l'EGAS, riconvertirlo e facendolo rientrare in un'azienda per l'assistenza sanitaria. Una riorganizzazione dei reparti, magari per intensità di cura, vedere un attimino sull'appropriatezza dei ricoveri, valutare bene i doppioni e salvaguardare, come diceva prima il primario, le SOC a scavalco, perché sono anche distanti, e soprattutto maggior attenzione alle qualità assistenziali, vera assunzione del personale infermieristico, portandoci quasi alla media europea, perché alla fine devo dire che l'università investe in infermieri, li forma in questa regione. Siamo stati 7 anni fa la migliore università di scienze infermieristiche in Italia, però i nostri colleghi non trovano lavoro e poi alla fine investiamo in università e vanno a lavorare da altre parti, magari anche all'estero. Non ce lo possiamo permettere questo. Come non ci possiamo permettere, interessante l'intervento del cittadino, che senza nulla togliere a nessuno, che vengono qui a fare concorsi da altre regioni, fino qua 2 anni e poi se ne vanno. Ok? È essenziale, gli ultimi, è essenziale sollevare gli infermieri a tutti i compiti non infermieristici che possono essere eseguiti da altri. È proprio a Gorizia Monfalcone, i colleghi della segreteria provinciale hanno dovuto fare una causa per demansionamento, perché gli infermieri, invece di stare all'interno del proprio suo, dovevano barellare il paziente da una parte all'altra, portare le provette. Non può essere. Non può essere. Con intensità di cura ci sono molti infermieri, non lo si sa, che hanno master, lauree specialistiche e possono essere utilizzati all'interno delle strutture operative ad alta complessità. E quindi sul discorso dell'intensità di cura
magari nelle basse complessità utilizzare operatori, no? Comunque Riccardi, adesso io ho finito, una battuta veloce, ho già iniziato a fare campagna elettorale con varie cose, ok? Gonfiandosi la bocca di aver assunto, di aver fatto, ma nei reparti dell'emergenza la situazione è quella anti-riforma, ok? Hanno solo esclusivamente chiuso i rubinetti, c'è solo un lieve stillicidio per le assunzioni. E tutto questo si mette è la popolazione. E vi lascio solo con una battuta ironica, perché dobbiamo anche un attimino sdrammatizzare. Io sono lombardo, non sono friulano, ok? Sono venuto qui 15 anni fa per amore. Allora io la fotografia del Friuli che ho è quella del terremoto, in cui quelli di Gemona si sono ricostruiti la città da soli, senza l'aiuto di Roma, e adesso c'è una romana che amministra questa regione. Velocemente, una romana che amministra questa regione e che ha chiuso il simbolo del terremoto, l'unico ospedale antisismico che ha